purga un purga a proposito dei bugai ecco l'aproposito dei logari ecco ho fatto questi vestiti una sacra distanza non c'è ancora non c'è ancora buttate il medico che ti c'era non c'è un pezzo non c'è più che questa non c'è più che stiamo Non lo so, non lo so!